Un bel saluto a tutti che valda a Spaz per la Ladinia, una trasmissione che ragiona di ambiente, di tradizione e di facce della gente. Per questa mia spaziata anche mi trovo sul giù dei Birds, il giove che congiobia la due Valedes, che la de Badia più avvisa la bassa Val Badia e il paese di San Martin, e dall'altra mano, verso Gesù del Soleil, Scioril del Soleil, la Val de Funes e quella de Laion. In che intenzione di fare la roda di Sas da Putia? Come vedete, mi trovo sotto il Parei Nord, la pizza è alta 2875 metri, dunque una bella spaziata sorrida e leggera, a sinistra da far sorrite na di, e Sas da Putia le 11 simboli per dire dei crepes de Badia, selveit da duci belli che duci paesi, e soprattutto dalle pasture all'auta e dai crepes di intornvia. Mi dai una veiada a tutti i sedimenti de crepes arenaries, dunque sabion diventato del mare, e sono solo la crepa de Dolomia, che fa due parbude, il Chechen sottile e il bianco della Dolomia sono solo. Mi dai una veiada che sbie pre, che c'è da monte, e interessante le che ha, là che metto le fauci. Tutte durate fuori, che sei che è stato durate a tenere la natura e tenere i prebie e a il pabol per realmente da dare via per l'inverno. Pecvares dal giù dei Birds e raggiunto la Utia della Fornella, sono i pre della Monte de Ciampac, pre di Bacchegni de San Martin e de Intermedia. Adesso per il Troi, sottite Putia e raggiunge la Utia de Goma e do il giù de Goma. A Mandreta i pares della Odles de Aules. Sono chi sbie pre, sono all'aperta e ha una prima bella visione sui crepes verso nord della Ladinia. Chi scoi il col de Tunzenè, il col della Vedra, la Montarina, dopo più da longe se vedi i crepes della Pustaria, Plan de Corones, Lodedant, e giù in antem verso Piz da Perez se vedono anche la Viles de Mareo, sottite, Foggiadura, Montegella de Senes e anche Sas della Porta, lo da longe. Sul Troie verso giù de Goma se passa dande perite che sbel bosco de Zirmes, se passa so giù il parei de Sas da Putia e le belle se considerar giù che sgrem perons che è rodole giù, si è rotto giù dal crep e Dana è subito dopo l'ultima glaciazione che fosse 10.000, 15.000 in Dante di Gesù Cristo.
Gran Peron, sommer de girandot el temp direticas. En l'auta usa Kiscogol, i s'endrezzan longia il parell, na sort de majon, de rames e de dasce. Giunt i pre de Putia, pre di Paus de Antermeia e che ha un'altra bella visione sulla villes de Mareo e anche de rue del comune de San Martin de Tor. I crepes dinto via da Longe, i crepes della Pustaria, Plan de Colones, Piz da Perez, Montegella de Senes e più in ant Ence a dreta vedon già i crepes de Fanes col sas de les nu. E te pec menuc ron lo dalla utia de Göma. Sol al Troi envers el giu de Goma, le laroes de Putia, stratificacions de crepa de arenaries e de sola de Dolomia. E da una bella visione sulla villes de Mareo, Pliscia, Rina a Cencia, il paese di Antermeia e sia villes, sola la monte de Col de la Vedla. Do quest'ultim struf Bonadort sot giù la roes de Putia, aggiunge il giù de Goma e se verge una grandiosa visione su tutta la Dolomites per dire de Badia. Metto un man a Cencia, più da Lenci le Montegella de Senes, dopo se vede la croda rossa de Ampez e in ant per i crepes de Fanes, sas de les Nu, sas de les Dies, la Cruz, la Varela, de la Nigoles de Conturines, la Racciò, sas d'Astria, da Lonce il Cernera, sou la Sas e a mo più da Lonce la Ciuita, e invece che io da vicino vedo i crepes della Cardenaccia, col Toron, le crepes de Puez, Piz d'Oleda, le Costes de Lega e sull'ultima a Mandreta la Odles. E da Poggioninante vers e Sas de Putia. E non mencia legua. Da giù de Goma sono sul Troi per raggiungere la alta monte de Putia, la Utia Vacciara e sotto giù si vede i bie pre di Paures de Longiarù de San Martin, questa fosse la Mesamont, come si dice, e te presapec 10 minuti in quarto d'ora raggiunge la Monte de Sora.
tradizione di Paules è quella di tenere la seida, il termine. L'ora la utia de Vacciara, la pausa la è de doer, anche perché che le besende si confrontano con Valk, no? Adesso per via e giorno inverso la sforcella de Putia o miec fosse gir sun giov de Mont de Crouch. In ricordanza di Euseb da Oyes. E dopo era passai vie pre della Monte Celnor, troi in Crujavia. Questo troi va giù della Val di Molins e la giunge Ceres, Michy e do Longarù, o il su, diciamo. E io invece per su, la strada è il troi le Mugliadort, verso la forcella di Putia, o mi penso di girare verso che la più leggera e raggiunge la Mont Jove della Mont de Crouch. Do una buona mezz'ora dai tre di Putia in su, il troi le Mugliadort e raggiunge il giù del Mont de Crouch. E se mi verge una bella visione, meravigliosa, su la Val de Funes, che ho di sotto, dall'altra mano si vede i paesi sono solo la Chiusa e la Val de Lisarc, il Retenon, la Monte Vilanders, a Cencia invece a On il Piz de Lega, la Furchetta, le Odles, il Ponte de Seceda e Resceja, il plateau di Resceja. Invece da questa mano a dritta la Odles de Oures. So giù a Pechvares, la vedon giù, la Utia Schlüterhütte per i tedeschi, rifugio Genova per italiani. Schlüter è stato un pioniere dell'alpinismo sulla fine del 1800 e comienzo del 1900. La buona visione perché questo troi era molto usato dai primi alpinisti e escursionisti che si intorno per la Dolomites da questo giorno di ritorno per raggiungere presso una mezz'ora o in città manco la forcella di Putia e dopo girano giù verso Bourges. Il Putia fa parte del Parco Naturale Puez-Odles, metto nessa dalla provincia di Busan del 1978. E raggiunto la forcella di Putia, è interessante se fosse tempo fosse da raggiungere la pizza del Sas di Putia,
presapec 500 metri di dislivello, ma sono massa tardif e dunque mi pe giù per la Valena per raggiungere Borz e ora che per via in quella domani. Bella visione sulla Plose e da longe i crepes verso la Venosta. E da una buona ora dalla Forcella de Putia e raggiunto i pre di Cialciagn e di Ciampacci, sono giù i paesi di Sas da Putia. E perché mia spazzierata è finita, te 10 minuti raggiunge il giù di Borz. E dunque, a tutti che guardare a spazio per la Ladinia, un bel saluto, un di vel pai e un'altra più bella.